Un coro di proteste copre le ultime parole. L'assurda richiesta del filosofo per molti giudici suona come una presa in giro o una vera e propria provocazione. Socrate stesso si rende conto di aver esagerato, riprende a parlare e cerca di rabbonire l'uditorio. D'accordo, miei cari concittadini, mi accorgo di essere stato frainteso. Qualcuno ha scambiato il mio senso di giustizia per un atto d'arroganza, ma ditemi francamente, che cosa avrei mai potuto proporre come pena? Il carcere, l'esilio, una multa in denaro. E quale multa potrei pagare io che non ho mai insegnato per denaro? Al massimo sarei in grado di offrire una mina d'argento. La protesta si fa più rabbiosa, una mina d'argento e poco più di niente come alternativa a una sentenza di morte. Sembra quasi che Socrate stia facendo di tutto per essere condannato. E va bene, sospira Socrate indicando Critone e gli altri discepoli. Qui ci sono i miei amici che insistono perché io mi multi per 30.000. Loro stessi, a quanto pare, se ne fanno garanti. Inizia così la seconda votazione, condanna a morte o multa per 30.000. Purtroppo la prima pena proposta dal filosofo, quella di essere ospitato nel Pritaneo, a spese dello Stato. Ha talmente irritato i giudici che molti di quelli che in un primo momento si erano schierati dalla sua parte adesso gli si sono messi contro. Questa volta i sassolini nell'urna nera sono molto più numerosi, 360 contro 140. Cittadini ateniesi, conclude Socrate, temo che vi siete presi una grande responsabilità nei confronti della polis. Ero vecchio, bastava aspettare, la morte sarebbe venuta da sé, in modo naturale. Così facendo non avete nemmeno la sicurezza di avermi punito. Sapete forse che cos'è il morire? Di sicuro è una di queste due cose, o è uno sprofondare nel nulla, o è trasmigrare altrove. Nella prima ipotesi, credetemi, la morte potrebbe essere un gran vantaggio, mai più dolore, mai più sofferenza. Nel secondo caso, invece, avrei la fortuna di incontrare tanti personaggi eccezionali. Quanto pagherebbe ciascuno di voi per parlare a tu per tu con Orfeo, con Museo, con Omero o con Esiodo, oppure con Palamede e con Aiace, Telammonio, che morirono entrambi per essere stati trattati in modo ingiusto. Palamede fu accusato di furto e lapidato per colpa di quel figlio di buona donna, di Ulisse, che aveva nascosto nella sua tenda l'oro di Priamo. Aiace, figlio di Talamone, si uccise per essere stato privato ingiustamente delle armi di Achille. Ma ecco che è giunta l'ora di andare, io a morire e voi a vivere. Chi di noi abbia avuto il destino migliore è oscuro a tutti fuorché agli dèi. Perché Socrate fu condannato a morte, a 2400 anni di distanza c'è ancora chi se lo chiede. Gli uomini per vivere hanno bisogno di certezza e quando queste non ci sono, c'è sempre qualcuno che se le inventa per il bene comune. Ideologi, profeti, astrologi, chi in buona fede e chi solo per interesse, sfornano di continuo verità con cui lenire le angosce della società. Se poi arriva un uomo a sostenere che non c'è nessuno che sa veramente qualcosa, ecco che quest'uomo diventa improvvisamente il nemico pubblico numero uno dei politici e dei sacerdoti. Quest'uomo deve morire. Platone ha dedicato al processo e alla morte di Socrate ben 4 dialoghi. L'Eutifrone, dove vediamo il filosofo ancora libero a recarsi in tribunale per conoscere le accuse che gli sono state mosse da Meleto. L'Apologia, con la descrizione del processo.
Il Critone, con la visita in carcere del suo amico più caro. Il Fedone, con gli ultimi istanti di vita e il discorso sull'immortalità dell'anima. Sono opere che gli editori continuamente ripubblicano, anche riunendole in un unico volume. Platone, opere. Tascabile, volume primo, La terza Bari, 1971. Processo e morte di Socrate, Lattes, Torino, 1981. E noi ne consigliamo la lettura a tutti quelli che volessero conoscere più a fondo il carattere e le idee del grande filosofo. Socrate non venne giustiziato subito dopo il processo. Proprio in quei giorni, infatti, era partita l'ambasciaria